Benvenuti piccoli maghi! Hai visto Civa? I tuoi compagni sono tornati! Ma quello è il tuo chiodo della ricchezza! Ora libera Feliza, vada beh, e non minacciare più il villaggio! Certo, certo, ma prima dovete indossare queste gambe! Capac, è cappa al contrario! Indossatele! Ma certo! Fermi, rovesciatele, indossatele al contrario! Maledetta impicciona! Indossatele così! Come osate estirarmi? L'arma già bianca li stiamo imparando! L'arma già buona ti serve d'aiuto! Non potete resistere nessuno! Ahahahah! Eccomi, mago sleale! Più di ieri, meno di domani! Vi hanno i poteri nelle mie mani! Guoco bruciante! Incendia! Ruggisci! Acqua freschissima! Acqua bruciante! Spelli la fiamma violenta e bruciante! Gioca! giudica di Grazie a tutti! Grazie a tutti!